Buongiorno da Sicilia 24, i principali titoli. Operazione della Guardia di Finanza tra Caltanissetta e la provincia di Napoli, smantellato un traffico di droga venduta sui social, 2 arresti, sequestri per oltre 100.000 euro e un giro di affari da più di 2 milioni attivo dal 2024. Caltanissetta picchia e minaccia l'ex compagna incinta di 7 mesi, l'uomo con precedenti per stalking è stato arrestato. Agrigento resta in prognosi riservata all'operaio vittima dell'incidente sul lavoro a Camastra, è precipitato da un cestello insieme ad altri 2 colleghi lievemente feriti, sequestrato il cantiere. La società italo-belga ha impugnato al TAR di Palermo i bandi della regione siciliana per l'assegnazione con concessioni brevi di 13 lotti della spiaggia di Mondello, a rischio la prossima stagione balneare. Catania ha presentato il nuovo volo diretto per Montreal, un passo strategico che rafforza i legami con il Canada, imminente la privatizzazione dello scalo. Calcio, il Catania prepara la trasferta decisiva di lunedì a Crotone. Viali alle prese con le assenze per squalifica di Casasola e Jimenez. Bentrovati, i finanzieri del comando provinciale di Caltanissetta hanno arrestato 2 persone che operavano nella provincia di Napoli, sorprese all'interno di un laboratorio dedicato al confezionamento e alla spedizione di pacchi contenenti ingenti quantitativi di droga destinati all'intera penisola. Un giro di cocaina, hashish e marijuana che veniva pubblicizzato e veniva venduto attraverso i social. Lo stupefacente sequestrato ammonta ad oltre 100.000 euro. Da successivi accertamenti sui responsabili è emerso un articolato meccanismo di vendita di sostanze illecite su tutto il territorio nazionale, attivo dall'inizio del 2024, con profitti per oltre 2 milioni di euro. E andiamo a un episodio di violenza ai danni di una donna. Nel Nisseno a Caltanissetta un 23enne è stato arrestato dalla polizia dopo essersi presentato a casa dell'ex compagna incinta al 7° mese. I particolari nel servizio di Rita Cirardi. Non si è fatto scrupoli nemmeno davanti al fatto che fosse incinta al 7° mese e ancora una volta l'ha picchiata violentemente. Momenti di paura a Caltanissetta, dove una donna è stata aggredita in casa dal suo ex compagno. Il giovane, 23 anni, avrebbe prima danneggiato la porta d'ingresso dell'abitazione per riuscire ad entrare e poi si sarebbe scagliato contro di lei colpendola con schiaffi e spintoni. Durante l'aggressione le avrebbe anche strappato il cellulare dalle mani distruggendolo. A chiedere aiuto è stata la stessa vittima e poco dopo sono intervenuti gli agenti della polizia di Stato. Quando le volanti sono arrivate nell'appartamento, il 23enne era ancora all'interno della casa. Si era rifugiato nella camera da letto della donna e si era coricato sul letto vestito come se nulla fosse accaduto. Il giovane è stato arrestato e posto inizialmente agli arresti domiciliari. Secondo quanto emerso dalle indagini, non si sarebbe trattato del primo episodio di violenza. Il 23enne era già stato indagato per maltrattamenti, lesioni e atti persecutori nei confronti della stessa donna ed era stato anche destinatario di un avviso orale del questore. L'arresto è stato poi convalidato dal GIP, che ha disposto nei suoi confronti il divieto di avvicinamento alla vittima ai luoghi da lei frequentati, con l'obbligo di mantenere una distanza di almeno 1.000 metri e di non avere alcun contatto con la donna. Andiamo alle ultime notizie. I carabinieri del nucleo radiomobile di Palermo sono intervenuti nel quartiere Sette Cannoli per sedare una violenta rissa che ha coinvolto 6 donne di età compresa fra i 21 e i 58 anni. Avevano iniziato a litigare sui social con scambi reciproci di accuse e di insulti. Il confronto virtuale però si è trasferito in strada ed è degenerato in uno scontro fisico. I militari intervenuti in massa sono riusciti a riportare la calma e a identificare e denunciare le donne coinvolte. A Camastra, nell'Agrigentino, è ancora in condizioni critiche l'operaio caduto mentre era al lavoro da un sollevatore di un cantiere. Feriti altri 2 colleghi. L'area appunto del cantiere è stata sequestrata dai carabinieri. Davide Sardo.
Si rischia ancora di morire sul lavoro e questa volta poteva essere una strage. Un uomo lotta tra la vita e la morte all'ospedale di Caltanissetta dopo un grave incidente in un cantiere di via Giovanni XXIII a Camastra nell'Agrigentino. È un operaio di Canicattì trasferito in elisoccorso al Santeria dove è ricoverato in prognosi riservata. Le sue condizioni sono critiche. Stava lavorando insieme ad altri 2 operai a lavori di manutenzione a circa 3 o 4 metri di altezza quando il cestello del sollevatore sarebbe improvvisamente sganciato facendoli precipitare al suolo. Gli altri 2 feriti, tra cui il figlio della vittima più grave, sono ricoverati all'ospedale di Agrigento. Le loro condizioni sono in miglioramento e non sarebbero in pericolo di vita. L'area del cantiere è stata posta sotto sequestro. I carabinieri di Camastra e Naro stanno portando avanti le indagini per chiarire la dinamica dell'accaduto e accertare eventuali responsabilità, con particolare attenzione al rispetto delle norme sulla sicurezza sul lavoro. E da ieri sono arrivati alcuni sviluppi sulle indagini partite dopo l'assalto al bancomat in uno sportello del Catanese a Mascalucia, che era avvenuto la scorsa settimana. Infatti i carabinieri hanno scoperto la base logistica della banda e hanno arrestato 2 persone. Ma sentiamo Simona Mazzoni. C'è una svolta sulle indagini partite la scorsa settimana dopo l'assalto notturno al bancomat di via Roma a Mascalucia, messo a segno con l'uso di un ordigno artigianale metallico chiamato marmotta, che ha fatto saltare in aria lo sportello. La banda, composta da 4 elementi, all'opera in queste immagini della videosorveglianza, dopo l'esplosione che ha danneggiato l'edificio, non è riuscita a portare via la cassaforte. L'intervento immediato dei militari, dopo un lungo inseguimento, aveva subito portato all'arresto di uno dei malviventi, un 43enne di Francofonte, bloccato in via Calvario a San Giovanni Galermo, che dopo aver perso il controllo dell'auto si è andato a schiantare. I carabinieri di Catania, che da subito hanno avviato le indagini, hanno ricostruito la rete logistica e i presunti fiancheggiatori del gruppo. All'interno di un garage a San Pietro Clarenza, ritenuto punto nevralgico dell'organizzazione, è stato trovato un altro congegno artigianale che ricorda le dimensioni della marmotta, appunto, lo stesso utilizzato per l'assalto, oltre a 400 grammi di una potente miscela esplosiva. Scoperti anche indumenti e oggetti riconducibili alle fasi operative dell'assalto di Mascalucia, ma c'era anche droga di vario tipo, tra cocaina, crack e marijuana. I carabinieri hanno arrestato un 46enne e una 36enne, entrambi di San Pietro Clarenza. I 2 sono stati portati nel carcere di Piazza Lanza, mentre l'esplosivo è stato fatto brillare dagli artificieri. A Marsala è stato rinviato l'avvio del processo contro l'ex avvocato ottantenne Antonio Messina, accusato di avere gestito gli affari di Matteo Messina Denaro. Il tribunale ha disposto una perizia medico-legale per verificare se l'imputato, in gravi condizioni di salute, sia in grado di partecipare coscientemente al processo. La decisione è stata presa nonostante l'opposizione della procura. Il medico sarà nominato nei prossimi giorni. Un nuovo ricorso al TAR rischia di bloccare l'assegnazione della spiaggia attrezzata di Mondello. La società italo-belga, gestore della spiaggia fino a 2 mesi fa, ha impugnato il nuovo bando emanato dalla regione siciliana. Maglio Viola. Non c'è pace per la spiaggia di Mondello in vista della stagione estiva. La immobiliare italo-belga, la società che ha gestito per 116 anni lo stabilimento balneare lungo il litorale e che si è vista revocare la concessione nei mesi scorsi, ha adesso impugnato il bando con cui la regione siciliana avrebbe voluto riassegnare la spiaggia con 13 diverse concessioni provvisorie per la sola stagione balneare 2026. In base al ricorso della società, i bandi creerebbero un danno alla italo-belga, impossibilitata a partecipare al nuovo bando per effetto del contenzioso in atto proprio fra la società e la regione siciliana sulla revoca della stessa concessione precedente. Il ricorso rischia di paralizzare ogni attività di assegnazione di concessione per la spiaggia di Mondello per quest'anno e dunque di lasciare l'intero litorale senza servizi. Nei giorni scorsi la italo-belga aveva chiesto sempre al TAR di sospendere l'efficacia del primo decreto di revoca della concessione, ma il tribunale amministrativo ha rigettato quell'istanza. Contro questo provvedimento non è stato ancora depositato un ulteriore ricorso al CGA, anche se gli avvocati della italo-belga lo annunciano a giorni. Di fronte al Consiglio di Giustizia amministrativa, in ogni caso la discussione in secondo grado della richiesta di sospensione della revoca della concessione potrebbe avvenire il 13 o il 14 maggio prossimo, già a stagione formalmente aperta e comunque a ridosso anche di un avvio differito.
La barca a vela Safira di Mediterranea Saving Humans ha soccorso 70 persone su un'imbarcazione in difficoltà nelle acque vicino l'isola di Lampedusa, qualche centinaia di metri da Cala Levante. Le persone salvate in gran parte provengono da Eritrea, Etiopia e Africa subsahariana. Ci sono anche 4 donne e 2 bambini piccoli. Andiamo a Catania, zona industriale, finalmente stilato il cronoprogramma di interventi per la riqualificazione, ma ci dice tutto il nostro Tonino De Mana. A distanza di 8 mesi dalla conferenza stampa che annunciava interventi per 50 milioni di euro, finalmente qualcosa si muove alla zona industriale di Catania. Secondo un cronoprogramma ben definito, i primi cantieri si apriranno alla fine del mese sulla terza strada, cui si riferiscono le immagini, e l'inizio dei lavori è subordinato alle attività preliminari di pulizia tra l'incrocio con la 20ª strada fino all'intersezione con la 13ª strada. Siamo nel blocco cosiddetto Pezza Grande, attualmente in stato di totale abbandono, dove i pericoli sono molteplici, da quel che resta di marciapiedi alle buche, passando per la vegetazione incolta che ricopre persino la segnaletica già di per sé fatiscente. L'ultima settimana di aprile partiranno i lavori proprio appunto da questa strada in cui ci troviamo in questo momento e speriamo che possa diventare una realtà, soprattutto che possa mettere in sicurezza l'area. I marciapiedi presumo e spero, auspico che facciano parte di quello che è la riqualifica del manto stradale. Per quanto riguarda gli sparti traffici è ben evidente che gli stessi non permettono né una chiara visibilità e soprattutto un pericolo enorme di incendi. Per tutti i lavoratori sarà un miraggio perché una cifra così importante nella zona industriale non è mai stata stanziata. È anche vero che è una goccia in un mare rispetto ai lavori che dovrebbero essere fatti. In attesa di interventi concreti si corre ai ripari con i soliti rattoppi, come in questa rotatoria all'altezza della 13ª strada, la cui pericolosità era stata evidenziata con alcuni avvisi nelle aziende come ST. Le le voragini sono state finalmente tappate, restano gli enormi cespugli che invadono la sede stradale, nascondendo in parte anche i guardrail. A Catania iniziati i lavori per la posa del nuovo asfalto drenante in via Messina ad Ognina. I lavori stanno riguardando la rimozione del vecchio asfalto, la nuova bitumazione della pavimentazione stradale, il rifacimento della segnaletica orizzontale e la sistemazione delle caditoie trasversali per la captazione delle acque. La circolazione viaria è garantita con restringimento alternato della sede stradale. Non sono mancate code e disagi, specie nelle ore di punta. I lavori sono finanziati con fondi europei e PON Metro Plus e Città Medie Sud 21-27. Iniziati i lavori di demolizione dell'ex palestra Pietro Lupo, ne abbiamo parlato, chiusa e in disuso da circa 20 anni, è il primo passo concreto dell'intervento di riqualificazione che interesserà le piazze appunto Pietro Lupo e Angelo Majorana nei pressi del Teatro Massimo a Catania. Desiree Ferlito. La ruspa entra in azione nel cuore della città, laddove per anni hanno dominato degrado e abbandono. Iniziati i lavori di demolizione dell'ex palestra Pietro Lupo, chiusa e in disuso da circa 20 anni. È il primo passo concreto dell'intervento di riqualificazione che interesserà le piazze Pietro Lupo e Angelo Majorana nella zona del Teatro Massimo. Mi piacerebbe che la gente comprendesse quanto questa città stia risultando diversa da quella che abbiamo ricevuto in passato e quindi come ci sia una opera di riqualificazione veramente importante, per cui ancora oggi molti cittadini mi fermano per strada per ringraziarmi. Un'operazione delicata, seguita da un imponente dispositivo di sicurezza. Sul posto presenti ufficiali, ispettori e agenti della Polizia Locale e della Polizia di Stato, impegnati a presidiare tutta l'area del cantiere durante le fasi di abbattimento. Limitato ma ripristinato già in giornata il transito veicolare, con divieti per i pedoni in alcuni tratti dell'area interessata, per evitare rischi durante le operazioni. L'intervento, finanziato con fondi del PNRR, punta a restituire decoro e nuova funzionalità a una zona strategica del centro cittadino. Dopo 20 anni di degrado per l'ex palestra Pietro Lupo si apre adesso una nuova fase che segna anche l'inizio atteso di una più ampia rigenerazione urbana. Ci fermiamo, c'è una pausa, rientreremo per parlarvi del nuovo collegamento tra Catania e Montreal, una nuova rotta. A tra poco.
Seconda parte di Sicilia 24, presentato alla Camera di Commercio di Catania ieri il nuovo collegamento con Montreal che rafforza i legami tra il Canada appunto e l'Italia, un altro passo importante per lo scalo prossimo alla privatizzazione. Sentiamo Lorena Dolci. C'era una volta una casetta in Canada, ma dietro quel motivetto popolare negli anni 60 c'è oggi un mercato dinamico da 1,5 miliardi di consumatori. La nuova tratta di Air Canada, che collegherà 3 volte a settimana da giugno a ottobre Catania a Montreal, non è solo un volo, ma una finestra sul mondo che ospita una delle più vaste comunità di italiani all'estero, oltre 1,5 milioni. Tra i nostri due paesi sono sempre di 8 anni alleati, amici, e quello è più importante che mai. In un mondo che ha tante sfide, ha bisogno di paesi come l'Italia e il Canada che apporta soluzioni. Un ponte per turisti, studenti e imprenditori che in 9 ore e mezzo di viaggio rafforza i legami commerciali e culturali tra i due paesi. Lavoriamo insieme sull'intelligenza artificiale, sul clean tech, energia, le cose ambiente, le sfide anche sull'aerospaziale. Dopo il collegamento con New York arriva anche Air Canada a rendere sempre più appetibile lo scalo di Catania, ormai prossimo alla privatizzazione. Nel caso in cui non ci siano, ripeto, novità di qui a un paio di settimane da parte del Ministero dell'Economia e delle Finanze, potremo procedere con la pubblicazione delle manifestazioni di interesse. Sappiamo che sono già tanti player nazionali e internazionali interessati. Io ritengo di sì, perché abbiamo avuto contatti in questi anni con soggetti interessati da tutte le parti del mondo. Il tour europeo del pianista Giovanni Allevi ha fatto tappa a Ragusa, un ritorno alla musica dopo gli anni della malattia, e con le note ha raccontato il suo viaggio interiore. Veronica Barbarino. Io non sono qui semplicemente a farvi ascoltare la mia musica. Molto di più, io sono qui per celebrare insieme a voi la gioia della vita. È un commovente ritorno alla musica, un concerto intimo e intenso in cui le note diventano racconto di malattia, rinascita e speranza. Il nuovo tour europeo di Giovanni Allevi fa tappa a Ragusa. Il maestro torna a premere i tasti del suo pianoforte dopo anni segnati dalla malattia, commuovendo il pubblico del Teatro 2000. Allevi, infatti, non offre solo un recital, ma condivide un viaggio interiore. Un intenso diario in musica dei suoi giorni di degenza, ricchi di angoscia, speranza, nostalgia, ma anche gratitudine per la vita. Oggi racconto una felicità ostinata di chi sceglie di vivere pienamente il presente, nonostante tutto. E ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa, poi il calcio con il Catania impegnato lunedì a Crotone. A tra poco. Siamo al calcio, sono ripresi gli allenamenti del Catania, i rossazzurri giocheranno lunedì sera a Crotone. Viali, su cui si è anche discusso nel post partita dopo il Picerno, deve fare i conti con le squalifiche di Casasola e Jimenez. Francesco Triolo. Le voci subito zittite, il Catania va avanti con William Viali, dopo 3 giornate non aveva senso cambiare nuovamente allenatore nonostante le difficoltà mostrate nella partita contro il Picerno, nonostante una sconfitta che non è andata giù a nessuno. Il vicepresidente Grella per esempio aveva lasciato in anticipo lo stadio Massimino, ma da oggi si guarda avanti, la ripresa degli allenamenti servirà a Viali per comprendere lo stato di forma di alcuni suoi giocatori, uno su tutti forte, per il quale rispetto alla settimana scorsa potrebbero esserci dei miglioramenti, magari
Viali potrebbe anche tornare tra i convocati. La trasferta che attende il Catania lunedì in casa di un Crotone reduce dalla sconfitta di Giuliano ma sempre in zona playoff potrebbe essere quella decisiva per blindare il secondo posto, matematica che si avrebbe in caso di vittoria dei rossaazzurri e di stop del Cosenza in casa del Picerno. A quel punto, con 2 giornate alla fine, 7 punti sarebbero incolmabili per i calabresi. Viali per la trasferta dello Scida dovrà fare a meno di 2 pedine importanti come Casasola e Jimenez, che erano entrambi diffidati e sono stati ammoniti. Anche la loro sostituzione inciderà nelle scelte del tecnico per la formazione iniziale. Si gioca lunedì, c'è tempo da oggi per pensarci. Era il nostro ultimo servizio, Sicilia 24 tornerà alle 14, vi lascio con Marco Carli e la nostra rassegna stampa, a tutti una buona giornata.